O Gesù d'amor acceso, non ti avessi mai offeso. O mio caro e buon Gesù, fa che con la tua grazia non debba offenderti mai più e mai più contristarti. Signore, misericordia, perdonami. Nel Sacro Cuore troveremo il miglior conforto. Il peccato ha fatto di questo mondo, che doveva essere un paradiso anticipato, una vera valle di lacrime. Le spine su cui inciampiamo ad ogni passo ci pungono dolorosamente e ci strappano frequenti gemiti. Perciò vediamo che l'uomo ha bisogno soprattutto di sollievo in questa vita mortale. Necessitiamo di conforto nei contrattempi della fortuna, nei dolori della malattia, nella perdita dei nostri cari, nei dubbi della coscienza, in tutti i momenti della vita e nel nostro ultimo passaggio tanto critico e angustioso. Dove possiamo cercare miglior sollievo se non nel dolcissimo e consolante Cuore di Gesù? Non sono uscite da Lui quelle parole tanto dolci e amorevoli. Venite a me, voi tutti, che siete affaticati e oppressi, e io vi darò ristoro. O buon Gesù, o unico, vero conforto dei cuori afflitti, da chi andremo, se non da Te, nei momenti di angoscia e di sofferenza? Quando gli amici si allontanano, quando mancano le forze, da chi andremo, se non da Te, fonte inesauribile di ogni consolazione? E ciò nonostante, anima mia, è Gesù, l'ultimo, a cui ricorri nelle tue ore della tribolazione. Prima vengono gli amici della terra, piuttosto che questo amabilissimo amico del cielo. Prima cerchi uno svago nei passatempi mondani, piuttosto che nella dolce intimità del tabernacolo, dove ti aspetta tanto misericordioso e compassionevole consolatore. Dimmi, non hai già avuto tante disillusioni? Quale delle tue ferite o dei tuoi dolori ti ha guarito il mondo? Quale balsamo hai incontrato in esso per addolcire l'amarezza delle avversità? Non vedi che al mondo non piace consolare quelli che soffrono, bensì adulare quelli che sono felici? Cosa cerchi tu che soffri in questo mondo che non ti capisce? C'è un solo asilo sicuro per i cuori feriti, ed è il cuore ferito di Gesù. O Signore, nel tuo cuore mi abbandono come in seno ad una madre amorosa, perché mi riscaldi con il tuo calore, mi difenda e mi consoli. Solo tu puoi dare conforto al nostro povero cuore. Allontanatevi sollievi umani, vani, volubili, menzogneri. Siete come un bicchiere di liquore, dall'orlo dolce ma dal fondo amaro di disillusione. Solo te, Signore, io cerco, entro nel tuo cuore, e là voglio rimanere. O Dio di ogni consolazione, solo e unicamente in te, aspetta di trovarle il mio sconsolato cuore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen